Oh, che difesa è quella lì? Quattro in linea? Oh! Che difesa è quella lì? Vai lì lì lì! Dai, po! Visto! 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 Fermo lì, Raffa, fermo lì! Bravo! Dai che tu adesso, vai! Dai! Dai, Raffa! Dai che si parte! Dai! Dai che si parte! Dai! Dai che si parte! Si! Rigore! Rigore! Dai che si parte! Dai che registro! Raffa, rigore!